Maggi ciao a tutti ragazzi, io sono sempre Maggi Colo e oggi sono qui per fare anche i miei un po' anticipati auguri di Natale, perchè a Natale siamo tutti più cattivi! Cattivi! Pensavate che a Natale siamo tutti più buoni? Poi tu magari sei venuto qui a dire uuuuh, anche Maggi Colo è buono, che carino, che cucciolino, siamo tutti più buoni! Ti ho fregato, scusa qua! Ti ho fregato! Tu sei venuto qui per dire uuuuh, che bello, il calore del Natale! Nooo! Hai presente il Grinch? Ecco, Maggi Colo è il Grinch! Sono io il Grinch! Il Grinch di Youtube! Ti romperò le palle pure a Natale! Non ti aspettare che ti faccio dei video buoni per Natale! Non te lo aspettare, a Natale divento ancora più cattivo! Ancora più cattivo di prima! Perché bisogna smettere con questa falsità che a Natale siamo tutti più buoni! Gne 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 gne! Non è vero! C'è qualcuno che a Natale è stronzo! Ma molto stronzo! Ok? Basta con queste falsità! Basta con queste, come dire, queste cose brutte! Queste cose belle che in realtà sono finzione! Ipocrisia! Mi fai schifo! Ho già trovato dei video di merda da caricare! Ho già trovato dei giochi veramente assurdi! Gentere sviluppatori che sono da prendere proprio da sditargli il cervello e da buttare nella spazzatura! Da quanto fanno schifo! No! A Natale sono ancora più cattivo! E poi ne vedrete! Ne vedrete delle belle! No! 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 No!